lezione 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 dama palla dama palla dama palla dama palla aru essere aru essere aru essere aru essere città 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 lezione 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 dama palla dama palla città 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 tomodachi amico tomodachi amico kara a partire dal kara a partire dal rishi lieto rishi lieto a partire io i bene io i bene connichiwa ciao connichiwa ciao ko ko ni ko ni ko ni ku i do yatte to me do yatte to me do yatte to me do yatte to me watashi io watashi io watashi io watashi io ni nel ni nel ni nel ni nel chokai suru introdurre chokai suru introdurre chokai suru introdurre Sassi te. Permettere. I-ne. Simpatico. I-ne. Simpatico. I-ne. Simpatico. I-ne. Simpatico. Park. Parco. Park. Parco. Park. Parco. Asobimasu. Giocare. Asobimasu. Giocare. Asobimasu. Giocare. Asobimasu. Giocare. Ka-gaku. Scienza. Ka-gaku. Scienza. Ka-gaku. Scienza. Ka-gaku. Scienza. Miru? Vedere. Miru? Vedere. Miru? Vedere. Miru? Vedere. Do-yat-te. Kom-me. Do-yat-te. Kom-me. Vatashi. Io. Vatashi. Io. Ni. Nel. Ni. Nel. Ciò-kai-suru. Introdurre. Ciò-kai-suru. Introdurre. Sassete. Permettere. Sassete. Permettere. I-ne. Simpatico. I-ne. Simpatico. Park. Park. Parco. Asobimasu. Jocare. Asobimasu. Jocare. Ka-gaku. Scienza. Ka-gaku. Scienza. Miru? Vedere. Miru? Vedere. Kansha. Grazie. Kansha. Grazie. Kansha. Grazie. Kansha. Grazie. Appu. Su. Appu. Su. Su. Appu. Su. Atantakai. Caldo. Atantakai. Caldo. Atantakai. Caldo. Atantakai. Caldo. Vareware. Vareware. Noi. Vareware. Noi. Vareware. Noi. Yokoso. Benvenuto. Kimi wa tu. Tu, ni, fratello, ni, fratello, ni, fratello, ni, fratello, check. Dai un'occhiata, check. Dai un'occhiata, check. Dai un'occhiata, check. Dai un'occhiata, class. Classe. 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 Venire. Classe. Venire. Classe. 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 Su Atatakai Caldo Atatakai Caldo Varevare Noi Varevare Noi Yokoso Benvenuto Yokoso Benvenuto Kimi wa Tu Kimi wa Tu Ni Fratello Ni Fratello Chekku Dai un'occhiata Chekku Dai un'occhiata Kurasu Classe Kurasu Classe Kite Venire Kite Venire Ii va ke Skusa Ii va ke Skusa Ii va ke Skusa Ii va ke Skusa Ni tote Nito te Pera Nito te Pera Nito te Nito te Pera Mottelu Avere Mottelu Avere Mottelu Avere Mottelu Avere Kikku Asculta Kikku Asculta Kikku Asculta Kikku Asculta Chiukan Mezzo Chiukan Mezzo Chiukan Mezzo Chiukan Mezzo Asa Mattina Asa Mattina Asa Mattina Asa Mattina Haha Madre Haha Madre Haha Madre Haha Madre Misu Perdere Misu Perdere Misu Perdere Misu Perdere Minna Tutti Minna Tutti Minna Tutti Minna Tutti 私自身 me stessa 言い訳 scusa ni totte per ni totte per motteru avere motteru avere 聞く ascoltar 聞く ascoltar 中間 mezzo 中間 mezzo asa mattina asa mattina haha madre haha madre misu perdere misu perdere minna tutti minna tutti 私自身 me stessa 私自身 me stessa そして a ee ee so ee so ee na no me na no me na no me na no me atalashii uovo atalashii uovo atalashii uovo atalashii uovo so so zou sere ima jina le soso su ima jina le so zou sere ima jina le soso sere Kikai Ma-ki-na Ana Buko Ana Buko Ana Buko Ana Buko Kota-i Solido Kota-i Solido Kota-i Solido Kota-i Solido Tores Vestito Tores Vestito Tores Vestito Tores Vestito Artisto Artista Artisto Artista Artisto Artista Artisto Artista SAKI NI AVANTI SAKI NI AVANTI SAKI NI AVANTI SAKI NI AVANTI SOSTE E SOSTE E NA NOME NA Nome Ata la shii Nuovo Ata la shii Nuovo Sozo usuru Imajinaare Sozo usuru Imajinaare Kikai Machina Kikai Machina Ana Buko Ana Buko Kotai Solido Kotai Solido Tores Vestito Tores Vestito Artisto Artista Artisto Saki ni Avanti Saki ni Avanti Himitsu no Segreto Himitsu no Segreto Himitsu no Segreto Himitsu no Segreto Hiku Sottrarre Hiku Sottrarre Hiku Sottrarre Hiku Sottrarre Tein Impiegato Tein Impiegato Tein Impiegato Tein Impiegato Hiku Grande O Grande O Grande O Grande Grande Chilio Friggere Chilio Friggere Chilio Friggere Ciglio Friggere Hamburga Hamburger Hamburga Hamburger Hamburga Hamburger Hamburga Hamburger Saru Partire Saru Partire Saru Partire Saru Partire Kabe Parite Kabe Parite Kabe Parite Kabe Parite Kabe Daremo Nessuno Daremo Nessuno Daremo Nessuno Daremo Nessuno Hazmèesuru Inventare Hazmèesuru Inventare Hazmèesuru Inventare Hazmèesuru Inventare Himitsu no Segreto Himitsu no Segreto Hiku Sottrarre Hiku Sottrarre Tein Impiegato Tein Impiegato O Grande O Grande Ciglio Friggere Ciglio Friggere Hamburger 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 Saru Partire Saru Partire Cabe Parete Cabe Parete Daremo Nessuno Daremo Nessuno Hatsumeesuru Inventare Hatsumeesuru Inventare Ninki no aru Popolare Ninki no aru Popolare Ninki no aru Popolare Ninki no aru Popolare Tanjuna Tanjuna Semplice Tanjuna Semplice Tanjuna Semplice Helmet Helmetto Casco Helmet Casco Helmet Casco Helmet Casco Rilassare Spea Scorta Spea Scorta Spea Scorta Spea Scorta Ueni Sopra Ueni Sopra Ueni Sopra Ueni Sopra Iken Opinione Iken Opinione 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 Doi Suru Essere D'accordo Doi Suru Estere D'accordo 2020 Coi Suru Essere D'accordo Doi Suru Essere D'accordo Anything Agessi Violento Hagesì Violento Hagesì Violento Hagesì Violento Tattaccai Combattimento Tattaccai Combattimento Tattaccai Combattimento Tattaccai Combattimento NINKI NO ALU POPOLARE NINKI NO ALU POPOLARE TANJUNNA SEMPLICE TANJUNNA SEMPLICE HERMETTO CASCO HERMETTO CASCO RILAX RILAXARE RILAX RILAXARE SPEA SCORTA SPEA SCORTA UENI SOPRA UENI SOPRA IKKEN OPINIONE IKKEN OPINIONE DOI SURU ESSERE D'ACCORDO DOI SURU ESSERE D'ACCORDO HAGESHI VIOLENTO HAGESHI VIOLENTO TATTACCAI TATTACCAI COMBATTIMENTO TATTACCAI COMBATTIMENTO BASHO POSTO BASHO Posto Pascio Posto Pascio Posto Slip Scivolare Slip Scivolare Slip Scivolare Slip Scivolare Kasai Fuoco Kasai Fuoco Kasai Fuoco Kasai Fuoco Hockorini omou Orguglioso Hockorini omou Orguglioso Hockorini omou Orguglioso year cavallo, umà, cavallo, umà, cavallo, umà, cavallo, toshiyokan, biblioteca, toshiyokan, biblioteca, toshiyokan, biblioteca, sa, differenza, sa, differenza, sa, differenza, nandemo, nulla, nandemo, nulla, nandemo, nulla, nandemo, nulla, borantia, volontario, borantia, volontario, borantia, volontario, sugoi, stupefacente, sugoi, stupefacente, sugoi, stupefacente, basho, posto, basho, posto, slip, scivolare, slip, scivolare, kasai, fuoco, kasai, fuoco, hokorini omou, orgoglioso, hokorini omou, orgoglioso, umà, cavallo, umà, cavallo, toshiyokan, biblioteca, toshiyokan, biblioteca, sa, differenza, sa, differenza, nandemo, nulla, nandemo, nulla, borantia, volontario, borantia, volontario, sugoi, stupefacente, sugoi, stupefacente, co, riga, co, riga, co, riga, 建物, costruzione, sa sayaku, susurro, sa sayaku, susurro, sa sayaku, susurro, sa sayaku, susurro, sa sayaku, sur wherever, ancora, sa sayako, sagu, anscora, sa sayaku, ancora, sa sayaku, ancora, auncora, si sayaku, ancora, so Ramah, drama, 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 Activity, Attività. Activity, Attività, Activity, Attività, Activity, Attività. Gioho, Informazione, Programma, Programma. Programma, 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 Programma. Chart, Grafico, Chart, Grafico. Chart, Grafico, Chart, Grafico. Kenko, Salutare. Kenko, Salutare. Kenko, Salutare. Ko, Riga. Ko, Riga. Tattemono, Construzione. Tattemono, Construzione. Sassayaku, Sussurro. Sassayaku, Sussurro. Soledemo, Ancora. Gironde. Ancora. Programma. Program. Programma. Chato. Grafico. Chato. Grafico. Kenko. Salutare. Kenko. Salutare. Baoketsu. Secchio. Baoketsu. Secchio. Tafu. Difficile. Tafu. Difficile. Tafu. Difficile. Tafu. Tafu. Difficile. Difficile. 食事. Pasto. Muda rifiuto, muda, rifiuto, muda, rifiuto, muda, rifiuto. Cincenna, fresco, cincenna, fresco. Cincenna, fresco, cincenna, cura, cincenna, cura. ambiente cankyo ambiente yusuna eccellente yusuna eccellente yusuna eccellente yusuna eccellente osienする inquinare osienする inquinare osienする inquinare katsu vincere katsu vincere katsu vincere katsu vincere baketsu secchio baketsu secchio tafu difficile tafu difficile shokuji pasto shokuji pasto muda refiuto shinsenna fresco shinsenna fresco shinsenna kya kura kya kura kankyo ambiente kankyo ambiente yusuna yusuna eccellente yusuna eccellente osienする inquinare osienする inquinare katsu vincere katsu vincere main principale main principale main principale main principale ingegnere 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 PILOTO PILOTA HAIYU ATTORE HAIYU ATTORE HAIYU ATTORE HAIYU ATTORE KANGAKUSHA SCIENZIATO KANGAKUSHA SCIENZIATO KANGAKUSHA SCIENZIATO KANGAKUSHA SCIENZIATO TENSHI HANGELO TENSHI HANGELO TENSHI HANGELO TENSHI HANGELO RE EZEMPIO DE EZEMPIO DE EZEMPIO DE EZEMPIO HESHI SOLDATO HESHI SOLDATO HESHI SOLDATO HESHI MIRAI FUTURO MIRAI FUTURO MIRAI FUTURO MIRAI FUTURO SIZENZIATO SIZENZIATO NATURA SIZENZIATO SIZENZIATO NATURA SIZENZIATO NATURA MAIN PRINCIPALE MAIN PRINCIPALE ENGENIA INGENIERE ENGENIA INGENIERE PIROTO PILOTA PILOTO PILOTA HAIYU ATTORE HAIYU ATTORE KAGAKUSHA SCIENZIATO KAGAKUSHA SCIENZIATO TENSHI HANGELO TENSHI HANGELO RE EZEMPIO HEESH SOLDATO HEESH SOLDATO SOLDATO MIRAI FUTURO MIRAI FUTURO SIZENZIATO NATURA SIZENZIATO NATURA KOJO PIANTA KOJO PIANTA KOJO PIANTA KOJO PIANTA SONKE RISPETTO SONKE RISPETTO SONKE RISPETTO SONKE RISPETTO POSTU JASEE SELVAGGIO JASEE SELVAGGIO JASEE SELVAGGIO JASEE SELVAGGIO SAITO POSTU SAITO POSTU SAITO POSTU reduce ROSE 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 Rosa Ticket Billetto T-Shirt Marietta T-Shirt Marietta T-Shirt Marietta T-Shirt Marietta Saiz Talia Saiz Talia Saiz Talia Saiz Talia Kenishu Butgeio Kenishu Botheghe. P chance. Botheghe. Portateghe. Potheghe. Plastic. Plastica. Plastic. Plastica. Plastic. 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 Plastica. 工場. Kōjō Pianta Sonkei Rispetto Yasei Selvaggio Saito Posto Rose Rosa Ticket Billetto T-Shirt Marietta Saito Taglia Tenshu Bottegaio Plastic Plastic Reciclare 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 Qualche volta Tokidoki Qualche volta Tsujō Generalmente Tsujō Generalmente Tsujō Generalmente Tsujō Generalmente Kako Passato Kako Passato Kako Passato Kako Passato Tsujū Tatsunnyōkā Uomo d'affari Tsujūngōka Uomo d'affari Tsujūngōkā Uomo d'affari Direktā Direttore Faita Combattente Faita Combattente Faita Combattente Faita Combattente Programma Programmatore Programma Programmatore Programma Programmatore Programma Programmatore bengoshi, avvocato daitōryō, presidente riciclare riciclare qualche volta generalmente passato jitsunyōka uomo d'affari direkutā direttore combattente programma programmatore vengoshi avvocato daitōryō presidente daitōryō presidente pianisto pianista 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 mooru centro commerciale mooru centro commerciale mooru centro commerciale mooru centro commerciale internet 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 Clic, clic, ciotola, ciotola, ciotola. Ciotola, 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 ciotola. Signore, sa, signore. Cecchè, sapone. Cecchè, sapone. Cecchè, sapone. Cecchè, sapone. Cecchè, ciotola, ciotola, ciotola. Suroo, gettare. Suroo, gettare. Surou. Gettare. Surou. Gettare. Pianisto. Pianista. Pianisto. Pianista. Moru. Centro commerciale. Moru. Centro commerciale. Internet. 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 Neto. Internet. Click. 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 Boru. Ciotola. Boru. Ciotola. Warai. Ridere. Warai. Ridere. Saa. Signore. Sa. Signore. Secken. Sapone. Secken. Sapone. Kechi. Torta. Kechi. Torta. Surou. Gettare. Slow. Gettare. Naku. Piangere. Naku. Piangere. Naku. Piangere. Naku. Piangere. Noise. Rumore. Noise. Rumore. Kami. Dio. Kami. Dio. Kami. Dio. Kami. Dio Kimbenna Diligente Kimbenna Diligente Kimbenna Diligente Kimbenna Diligente Tenki Tempo meteorologico Tenki Tempo meteorologico Tenki Tempo meteorologico Tenki Tempo meteorologico Dobutsu Animale Dobutsu Animale Dobutsu Animale Dobutsu Animale Kumodi Nuvoloso Kumodi Nuvoloso Kumori Nuvoloso Kumori Nuvoloso Kiri Nebbia Kiri Nebbia Kiri Nebbia Kiri Nebbia Mildo Mildo Mite Mildo Mite Mildo Mildo Mite simbolu, simbolo, simbolu, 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 naku, piangere, naku, piangere, noise, rumore, noise, rumore, kami, dio, kami, dio, kimbenna, diligente, kimbenna, diligente, tenki, tempo meteorologico, tenki, tempo meteorologico, doobutsu, animale, doobutsu, animale, kumori, nuvoloso, kiri, nebbia, kiri, nebbia, mildo, umite, mildo, umite, simbolu, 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 風 che sia forte, è beccoso. BANANA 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 YUCAMNA Cora giusto YUCAMNA Cora giusto YUCAMNA coraggioso yukam na coraggioso kashikoi intelligente kashikoi intelligente kashikoi intelligente kashikoi intelligente koum na fortunato koum na fortunato koum na fortunato koum na fortunato dorai asciutto dorai asciutto dorai asciutto dorai asciutto kirino nebbioso kirino nebbioso kirino nebbioso kirino nebbioso yuki ga ooi neboso yuki ga ooi neboso yuki ga ooi neboso yuki ga ooi neboso are soleggiato are soleggiato are soleggiato are soleggiato 旅行 viaggio 風が強い ventoso 風が強い ventoso バナナ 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 勇敢な corajoso 勇敢な corajoso 賢い インテリジェンテ 賢い インテリジェンテ コウンナ フォルト コウンナ フォルト ドライ アシュット ドライ アシュット キリノ ネビオソ キリノ ネビオソ ユキガオオイ ネボソ ユキガオオイ ネボソ ヘ ソレッジアト ヘ ソレッジアト ヨコウ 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 hai hai presto hai hai presto yukitaruma pupatsu di neve yukitaruma pupatsu di neve yukitaruma pupatsu di neve yukitaruma pupatsu di neve ondo temperatura ondo temperatura ondo temperatura ondo temperatura ninaru diventare ninaru diventare ninaru diventare ninaru diventare Carrenda Calendario Saiklu Chiklo Siklu Chiklo Siklu Siklu Chiklo Chiklo 正直なところ Honesto La minestra La minestra La minestra La minestra Veta Cameriere Veta Cameriere Veta Cameriere Veta Cameriere Hayai Presto Hayai Presto Yukitaruma Tupazzo di neve Yukitaruma Tupazzo di neve Ondo Temperatura Ondo Temperatura Ninaru Diventare Ninaru Diventare Sinjir Sinjiru Credere Sinjiru Credere Calendare Calendario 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 Socorro Socorro Onesto Sup La minestra Sup La minestra Veta Cameriere Veta Cameriere Cu McCental Nicjiru Veta Cuc Mary Nicco Lucidelo sole NICCO LUCI DEL SOLE NICCO LUCI DEL SOLE NICCO LUCI DEL SOLE UN FORTUNA UN FORTUNA UN FORTUNA UN FORTUNA DANNA CORRIDORE DANNA CORRIDORE DANNA CORRIDORE DANNA CORRIDORE AMENO PIOVOSO AMENO PIOVOSO AMENO PIOVOSO AMENO piovoso guva favola guva favola guva favola guva favola stechina bello stechina bello stechina bello stechina bello umarita nato umarita nato umarita nato umarita nato giusan tredici giusan tredici giusan tredici giusan tredici TORAGON DRAGGO KOTEN TECHINA CLASSICO NIKKO LUCI DEL SOLE NIKKO LUCI DEL SOLE NIKKO FORTUNA NIKKO FORTUNA DANNAA CORRIDORE DANNAA CORRIDORE AMENO PIOVOSO AMENO PIOVOSO GUA FAVOLA FAVOLA GUA FAVOLA STECHINA BELLO STECHINA UMA UMA NETA UMA NETA NATO UMA NETA NATO LA NEVE YUCI LA NEVE YUCI LA NEVE YUCI LA NEVE LA NEVE MESSEGI MESSEGI MESSAGGIO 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 Luna Schikenna Pericoloso Chiudizu Vacanza 休iz vacanza 休iz vacanza 休iz vacanza gohan rizo gohan rizo gohan rizo gohan rizo icci incontro icci incontro icci incontro icci incontro sasoul invitare sasoul invitare sasoul invitare Sassou, invitare, riu, ragionare, riu, ragionare, riu, ragionare. Sassou, invitare, riu, ragionare, riu, ragionare, riu, ragionare. Messaggio, tzuki, luna, tzuki, luna, chikenna, pericoloso, chikenna, pericoloso. Chiuditsu, vacanza, guohan, riso, guohan, riso. Ichi, incontro, ichi, incontro, sassou, invitare, sassou, invitare, riu, ragionare, riu, ragionare. Sassou, invitare, riu, ragionare, riu, ragionare, riu, ragionare, riu, ragionare. Holdo, tenere. Holdo, tenere. Holdo, tenere. Holdo, tenere. Isoide, fritta. Isoide, fritta. Isoide, fritta. Isoide, fritta. 8, abe. 8, abe. 8, abe. 8, abe. 9, abe. 10, abe. 10, abe. 10, abe. 11, abe. 11, abe. 11, abe. 11, abe. 12, abe. 12, abe. 12, abe. 13, abe. 14, abe. 15, abe. 15, abe. 15, abe. 15, abe. comeru, raccogliere, tamango, uavo, tamango, uavo, tamango, uavo, fido, alimentazione, fido, alimentazione, fido, alimentazione, fido, alimentazione, conju, insetto, conju, insetto, conju, insetto, conju, insetto, shihong, capitale, shihong, capitale, shihong, capitale, shihong, capitale, erabu, scegliere, erabu, scegliere, holdo, tenere, holdo, tenere, isoide, fretta, isoide, fretta, hachi, abe, hachi, abe, dansei, maschio, dansei, maschio, asumeru, raccogliere, asumeru, raccogliere, tamango, uavo, tamango, uavo, fido, alimentazione, fido, alimentazione, conju, insetto, conju, insetto, shihong, capitale, shihong, capitale, quartiere, chik, quartiere, chik, quartiere, moiasu, bruciare, moiasu, bruciare, moiasu, bruciare, peinto, dipingere, peinto, dipingere, peinto, dipingere, kouru, obiettivo, kouru, obiettivo, kouru, obiettivo, kouru, obiettivo, kyoukai, chiesa, kyoukai, chiesa, kyoukai, chiesa, obai, tenju, crow, rikorda, oboiettivo, rikorda, bowiettivo, rikorda, AISATSU SALUTARE AISATSU SALUTARE AISATSU SALUTARE AISATSU SALUTARE ACARUI LUMINOSA ACARUI LUMINOSA ACARUI LUMINOSA ACARUI LUMINOSA TACU BUYO TACU BUYO TACU BUYO TACU BUYO SCHI SHIARE SCHI SHIARE SCHI SHIARE SCHI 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 QUARTIERE SCHU QUARTIERE MOIASU BRUCIARE MOIASU BRUCIARE PEINTO DIPINGERE PEINTO DIPINGERE KOURU OBJETTIVO KOURU OBJETTIVO KYOKAI CHIESA KYOKAI CHIESA OVOETEIRI RICORDA OVOETEIRI RICORDA AISATU SALUTARE AISATU SALUTARE ACARUI LUMINOSA ACARUI LUMINOSA TACU BUYO TACU BUYO SCHI SHIARE SCHI SHIARE NUMBER WHASURLU DIMENTICARE WHASURLU DIMENTICARE WHASURLU DIMENTICARE WHASURLU DIMENTICARE CHO REGINA CHO o, regina, ciò, regina, di da, capo, di da, capo, di da, capo, di da, capo, che, rettangolo, che, rettangolo, che, rettangolo, che, rettangolo, haka, tomba, haka, tomba, haka, tomba, haka, tomba, nana mentori, tecino, nana mentori, tecino, nana mentori, tecino, pezno, un altro, pezno, un altro, pezno, un altro, com, mais, com, mais, com, mais, com, memo, memoria, memo, pro memoria, memo, pro memoria, memo, pro memoria, hachimitsu, miele, HACIMITU MIELE HACIMITU MIELE HACIMITU MIELE WASRELU DIMENTICARE WASRELU DIMENTICARE CHO O REGINA CHO O REGINA RIDA CAPO RIDA CAPO KKEE RETTANGOLO KKEE RETTANGOLO HACA TOMBA HACA TOMBA NANAMENTOLI TAKINO Nanamentoli Tacchino Bezno Un altro Bezno Un altro Com Mais Com Mais Memo Promemoria Memo Promemoria Hachimitsu Miele Hachimitsu Miele Block Blockare Block Blockare Block Blockare Block Blockare Yoko tavaru Posare Yoko tavaru Posare Yo ko tavaru Posare Yoko tavaru Posare Tskuru Kostruire Tsukuru Kostruire Tsukuru Kostruire Tsukuru costruire cava lato cava lato cava lato cava lato caccio marrone caccio marrone caccio marrone caccio marrone clear chiaro clear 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 yoru notte yoru notte yoru notte yoru notte yu may na famoso yu may na famoso yu may na famoso yu may na famoso 左, sinistra, mazzogu, dritto. bloccu, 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 bloccu,横tawaru, posare, tsukuru, costruire, tsukuru, costruire, kawa, latu, gawa, latu, kashoku, marrone, kashoku, marrone, kuriya, kiaro, kuriya, kiaro, yoru, notte, yoru, notte, yu mei na, famoso, yu mei na, famoso, yu mei na, famoso, hidari, sinistra, hidari, sinistra, mazzogu, dritto, mazzogu, dritto. jimusho, ufficio jimusho, ufficio jimusho, ufficio jimusho, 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 inviare jimusho, jimusho, inviare jimusho, inviare jimusho, inviare jimusho, inviare Lontano, Tókni, Lontano, Tókni, Lontano. Tókni, Lontano, Kingiono, Nelle vicinanze, Kingiono, Nelle vicinanze, Kingiono, Nelle vicinanze, Kankō, Giro turistico, Kankō, Giro turistico, Kankō, Giro turistico, Kankō, Giro turistico, Banku, Banca, Banku, Banca, Banku, Banca, Enke, Il giro, Enke, Il giro, Enke, Il giro, Enke, Il giro, Teanする, Suggerire, Teanする, Suggerire, Teanする, Suggerire, Teanする, Suggerire, Jimusho, Ufficio, Jimusho, Ufficio, Jimusho, Ufficio, Jakushoku, Inviare, Jakushoku, Inviare, No aida ni, Durante, No aida ni, Durante, Hanarete, Lontano, Hanarete, Lontano, Kingiono, Nelle vicinanze, Kingiono, Nelle vicinanze, Kankō, Giro turistico, Kankō, Giro turistico, Kankō, Giro turistico, Banku, Banca, Banku, Banca, Enke, Il giro, Enke, Il giro, Enke, Il giro, Teanする, Suggerire, Teanする, Suggerire, Teanする, Suggerire, Shina gara, Mentre, Okuru, Inviare, Okuru, Inviare, Okuru, Inviare, Okuru, Inviare, Impressionare, Kandō, Impressionare, Hangaki, Cartolina, Hangaki, Cartolina, Hangaki, Cartolina, Tetsudo, Ferruvia, Tecudo, Ferruvia, Tecudo, Ferruvia, Tecudo, Ferruvia, Miseru Mostrare Miseru Mostrare Miseru Mostrare Miseru Mostrare Temmen Davanti Temmen Davanti Temmen Davanti Temmen davanti 感じる sentire 感じる sentire 感じる sentire 感じる sentire すでに じゃ すでに じゃ すでに じゃ SUDENI GIA PASSU PASSaggio PASSSU PASSaggio PASSSU PASSaggio PASSSU PASSaggio SHINAGARA MENTRE SHINAGARA MENTRE OCURU INVIARE OCURU INVIARE KANDO IMPRESSIONARE KANDO IMPRESSIONARE HAGAKI CARTOLINA HAGAKI CARTOLINA TETUDO SERU VIA TETUDO SERU VIA MISERU MOSTRARE MISERU MOSTRARE ZEMMEN DAVANTI ZEMMEN DAVANTI KANJIRU SENTIRE KANJIRU SENTIRE SUDENI JA SUDENI JA PASSU PASSSU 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 SCHEMM ESAME SCHEMM ESAME SCHEMM ESAME SCHEMM ESAME HARDO DIFFICILE HARDO DIFFICILE HARDO DIFFICILE HARDO DIFFICILE MAZUSHI POVERO MAZUSHI POVERO HAIAI PRESTO HAIAI PRESTO HAIAI PRESTO HAIAI PRESTO Tora, tigre. Giuto, itinerario? Nase, Nara, perche? Asia, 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 Asia. Asia, Asia, Hakken, scoprire. Shinzo, cuore. Shinzo, cuore. Shinzo, cuore. Shkem, esame. Shkem, esame. Hardo, difficile. Hardo, difficile. Madushi, povero. Madushi, povero. Hayai, presto. Hayai, presto. Tora, tigre. Tora, tigre. Kaga, tuto. Itinerario, tuto. Itinerario, la zena, la. Perché? NAZE, NARA? Perché? Asia, Asia, Asia. Asia Hakken Scoprire Hakken Scoprire Shinzo Cuore Shinzo Cuore Shima Isola Shima Isola Shima Isola Shima Isola Indogin Indiano Indogin Indiano Indogin Indiano Indogin Indiano Lekistekina Storiko Lekistekina Storiko Lekistekina Storiko Lekistekina Storiko Yubinbutsu Posta Yubinbutsu Posta Yubinbutsu Posta Yubinbutsu Posta Chilui Genere Chilui Genere Chilui Genere Chilui Genere Chilui Prestare Chilui Prestare Chilui Prestare cos prestare dici raggiungere dici raggiungere dici raggiungere dici raggiungere denshteki elettronico denshteki elettronico denshteki elettronico denshteki elettronico setuzokする collegare setuzokする collegare setuzokする collegare setuzokする collegare suru attraverso suru attraverso suru attraverso suru attraverso shima isola shima isola indo indian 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 Genere Cos Prestare Cos Prestare Dici Raggiungere Dici Raggiungere Denshiteki Elettronico Denshiteki Elettronico Setsuzoku suru Collegare Setsuzoku suru Collegare Suru Attraverso Suru Attraverso Vigines Attività commerciale Vigines Attività commerciale Vigines Attività commerciale Vigines Attività commerciale Cook Cucinare Cook Cucinare Cook Cucinare Cook Cucinare Cook Drink Be Drink Brast Brast Drink Brast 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 vacanza pagare 変化する modificare modificare inu cane inu cane inu cane inu cane 失敗します fallire 失敗します fallire 失敗します fallire 失敗します fallire 必要 bisogno 必要 bisogno Cizio. Bisogno. Cizio. Bisogno. Ciumon. Ordine. Ciumon. Ordine. Ciumon. Ordine. Business. Attività commerciale. Business. Attività commerciale. Cook. Cucinare. Cook. Cucinare. Drink. Bele. Drink. Bele. Ciuca. Vacanza. Ciuca. Vacanza. Siharau. Pagare. Siharau. Pagare. Renka suru. Modificare. Renka suru. Modificare. Inu. Kane. Inu. Kane. 失敗します fallire 必要 bisogno 注文 ordine 注文 ordine negozio negozio spes spazio sioi forte sioi forte sioi forte sioi forte ti giallo ti giallo ti giallo ti giallo and tour and and lux and streniero and Kaikokujin, straniero. Yuri, Ghiglio. Yuri, Ghiglio. Shijou, Mercato. Shijou, Mercato. Shijou, Mercato. Shijou, Mercato. Ritchi, Ricco. Ritchi, Ricco. Uru, Vendere. Uru, Vendere. Shop, Negozio. Shop, Negozio. Space, Spazio. Space, Spazio. Siyou, Forte. Siyou, Forte. Ki, Giallo. Ki, Giallo. Hikoki, Aereo. Hikoki, Aereo. Kaikokujin, Straniero. Kaikokujin, Straniero. Yuri. Yuri, Ghiglio. Yuri, Ghiglio. Shijou, Mercato. Shijou, Mercato. Ritchi, Ricco. Ritchi, Ricco. Uru, Vendere. Uru, Vendere. Master, Maestro. Master, Maestro. Master, Maestro. Simato, Intelligente. Simato, Intelligente. Simato, Intelligente. Simato, Intelligente. Modoru. Ritorno. Modoru. A ritorno. Modoru. A ritorno. Modoru. A ritorno. Owner. Proteetario. ONA proprietario HANTO caccia HANTO caccia HANTO caccia cacci catturare cacci catturare cacci catturare cacci catturare mimi orecchio mimi orecchio mimi orecchio mimi orecchio POINTO punto POINTO punto POINTO punto POINTO punto CHOSA STUDIA CHOSA STUDIA CHOSA STUDIA CHOSA STUDIA SURVIVAR SUPRAVIVENZA SURVIVAR SUPRAVIVENZA SURVIVAR SURVIVENZA SURVIVAR maestro SIMATO INTELLIGENTE SIMATO INTELLIGENTE MODORU RITORNO MODORU RITORNO ONA PROTIETARIO ONA PROTIETARIO HANTO CACCIA HANTO CACCIA CHIACCI CATTURARE CHIACCI CATTURARE MIMI ORECCHIO MIMI ORECCHIO POINTO PUNTO POINTO PUNTO CHOSA STUDIA CHOSA STUDIA SAVAIVAR SUPRAVIVENZA SUPRAVIVENZA O CODA O CODA O CODA O CODA ISSU NI INSIEME ISSU NI INSIEME ISSU NI INSIEME ISSU NI INSIEME USINOU PERDERE USINOU PERDERE USINOU PERDERE USINOU PERDERE ANGEN SICUR ANGEN SICUR ANGEN SICUR ANGEN SICUR COGOCANA gustoso 高価na gustoso 高価na gustoso 高価na gustoso half meta half meta half meta half meta 通信する comunidad 通信する communicator 通信する comunicator 通信する comunicator 動く mossa 動く mossa 動く mossa 動く もっさ 質問 domanda 質問 domanda 質問 domanda 質問 domanda 弱い でbole 弱い でbole 弱い でbole 弱い でbole お こだ お こだ いっしょに insieme いっしょに insieme うしなう perdere うしなう perdere 安全 sicuro 安全 sicuro 高価な コストーソ 高価な コストーソ ハーフ メタ ハーフ メタ 通信 通信 する コムニカレ 通信 する コムニカレ 動く もっさ 動く もっさ 質問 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 domanda 質問 domanda 弱い でbole 弱い 弱い でbole 安い です あ buon mercato 安い です あ buon mercato 安い です あ buon mercato 安い です salvare 保存する salvare コールド フレッド コールド フレッド コールド フレッド コールド フレッド ワクセイ ピアネイタ ワクセイ ピアネイタ ワクセイ ピアネイタ ワクセイ ピアネイタ コンバア スタセラ コンバア スタセラ コンバア スタセラ コンバア スタセラ ソラ cielo sola cielo sola cielo sola cielo お金 i soldi お金 i soldi お金 i soldi お金 i soldi, omowareru, sembrare, omowareru, sembrare, omowareru, sembrare, SABIS, SERVIZIO キット、ラガッツゥ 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 安いです アブウォンメルカト 安いです アブウォンメルカト 保存する サルバレ 保存する サルバレ コールド フレッド コールド フレッド ワクセイ ピアネータ ワクセイ ピアネータ コンバン スタセラ コンバン スタセラ ソラ cielo 空 cielo お金 い soldi お金 い soldi 思われる sembrare 思われる sembrare サービス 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 キット ラガッツゥ キット ラガッツゥ giro ma e fa Fa. Mae. Fa. Mae. Fa. Asci. Gamba. Asci. Gamba. Asci. Gamba. Setto. Impostato. Setto. Impostato. Setto. Impostato. Putto. Mettere. Putto. Mettere. Putto. Mettere. Putto. Mettere. Tada. Appena. Tada. Appena. Tada. Appena. Tada. Appena. Os. Spingere. Os. Spingere. Os. Spingere. Os. Spingere. Poenchio. Telescopio. Poenchio. Telescopio. Poenchio. Telescopio. Poenkyo, telescopio, taun, giù, taun, giù, taun, giù, taun, giù, omocha, giocattolo, omocha, giocattolo, omocha. giocattolo, omocha, giocattolo, taun, giro, taun, giro, mae, fa, mae, fa, asci, gamba, asci, gamba. setto, impostato, setto, impostato, putto, mettere, putto, mettere, ta-da, appena, ta-da, appena. os, spingere, os, spingere, poenkyo, telescopio, poenkyo, telescopio, taun, giù, taun, giù, omocha, giocattolo, omocha, giocattolo. chikiu, terra. chikiu, terra. chikiu, terra. chikiu, terra. chikiu, terra, ringo, lingu, squillare. AO BLU AO BLU AO BLU AO BLU UK GALLEGGIANTE UK GALLEGGIANTE UK GALLEGGIANTE UK GALLEGGIANTE SOTOGAWA ALDIFUORI SOTOGAWA ALDIFUORI SOTOGAWA ALDIFUORI SOTOGAWA ALDIFUORI SPACE SHUTTLE SPACE SHUTTLE SPACE SHUTTLE SPACE SHUTTLE SPACE SHUTTLE Space Shuttle Kimi o na Strano Kimi o na Strano Kimi o na Strano Kimi o na Strano Yarracai Morbido Yarracai Morbido 柔らかい morbido 雲 nube 雲 nube 雲 nube 雲 nube kai danno kai danno kai danno kai danno chikyu terra chikyu terra ring squillare ring squillare ao blue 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 tuku galleggante tuku galleggante sotogawa al di fuori sotogawa al di fuori space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle kimona kimona strano kimona strano yara kai morbido yara kai morbido kumo nube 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 kai danno kai danno web web sotogawa web web site sotogawa web site sotogawa web site sotogawa Pasento. Percento. Pasento. Percento. Hikari. Luce. Hikari. Luce. Shiro. Bianca. Shiro. Bianca. Shiro. Bianca. Shiro. Bianca. Jump. Saltare. Jump. Saltare. Jump. Saltare. Gipno. Proprio. Gipno. Proprio. Gipno. Proprio. Gipno. Proprio. Seji. Terra. Seji. Terra. Seji. Terra. Seji. Terra. Tocsiu. Speciale. Tocsiu. Speciale. Tocsiu. Speciale. Taco. Aquilone. Taco. Aquilone. Taco. Aquilone. Mata. Hanke. Mata. Hanke. Mata. Hanke. Mata. Hanke. Web site. Web site. Sito web. Web site. Sito web. Pasento. Percento. Pasento. Percento. Hikari. Luce. Hikari. Luce. Proprio. Siro. Bianca. Siro. Bianca. Jump. Saltare. Jump. Saltare. Cipno. Proprio. Cipno. Proprio. Seji. Terra. Seji. Terra. Tocsiu. Speciale. Tocsiu. Speciale. Taco. Aquilone. Taco. Aquilone. Mata. Hanke. Mata. Hanke. それ以外の. Altro. それ以外の. それ以外の. Altro. それ以外の. Altro. 博物館. Muzeo. Hakubutkan. Muzeo. Hakubutkan. Muzeo. Hakubutkan. Muzeo. Saakuru. Cerchio. Saakuru. Cerchio. Saakuru. Cerchio. Saakuru. Cerchio. Manga. Manga. Cartone animato. Manga. Cartone animato. Manga. Cartone animato. Koks. Nascondere. I va roccia. Hasami. Forbici. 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 Cercare. Tanomu. Elemosinare. Tanomu. Elemosinare. Tanomu. Elemosinare. Tanomu. Elemosinare. Hekin. Significare. Hekin. Significare. Hekin. Significare. Hekin. Significare. それ以外の altro それ以外の altro 博物館 museo 博物館 museo サークル cerchio サークル cerchio 漫画 cartone animato 漫画 cartone animato cox nascondere cox nascondere iwa roccia iwa roccia hasami forbici hasami forbici shiku cercare cercare shiku cercare tanomu elemosinare tanomu elemosinare hekin hekin significare hekin significare paspoto pesce porto paspoto pesce porto paspoto pesce porto paspoto pesce porto Svisì solitario Netsu Febbre Netsu Febbre Netsu Febbre Netsu Febbre Igaku Medicina Igaku Medicina Igaku Medicina Igaku Medicina Podo Tavola Podo Tavola Podo Tavola Podo Tavola Hana水 Kekora Hana水 Kekora Hana水 Kekora Hana水 Kekora Okuru Akadele Okuru Akadele Okuru Akadele Okuru Akadele Ci Poesia Ci Poesia Ci Poesia Ci Poesia Omoshiroi Divertente Omoshiroi Divertente Omoshiroi Divertente Omoshiroi Divertente Schina Preferito Schina Preferito Schina Preferito Schina Preferito Passport Passporto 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 Savici Solitario Savici Solitario Net Febbre Net Febbre Igaku Medicina Modo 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 Tabora Modo Hana水 Kekora Hana水 Kekora Okuru Akadele Okuru Akadele si poesia si poesia omoshiroi divertente omoshiroi divertente schina preferito schina preferito character personaggio taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli marca marcatore mascot portafortuna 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 motokizukiru rallegrare motokizukiru rallegrare motokizukiru rallegrare evento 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 Antonio tatu chep 무엇 ho te chep cameo ma mo moglie ni sotte lungo ni sotte lungo ni sotte lungo ni sotte lungo 重要 importante 重要 importante 重要 importante 重要 importante character personaggio character personaggio sanpatsu taglio di capelli sanpatsu taglio di capelli marker marcatore marker marcatore mascot portafortuna mascot portafortuna motokizukeru rallegrare motokizukeru rallegrare evento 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 fru scuotere fru scuotere zuma moglie zuma moglie idge nishotte lungo nisho senza staggiu hombre dire staggiu hombre dire staggiu hombre dire staggiu hombre dire 報告書 rapporto 報告書 rapporto 報告書 Rapporto Rapporto Anzensei Sicurezza Anzensei Sicurezza Anzensei Sicurezza Anzensei Sicurezza Denkino Elettrico Denkino Elettrico Denkino Elettrico Denkino Elettrico Con A Angolo Con A Angolo Con A Angolo Con A Angolo Vai Astuccio Vai Astuccio Vai Astuccio Vai Astuccio 事実 Fat Fatto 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 事実 Fatto Nemu Nemuides Assonato Nemuides Assonato Nemuides Assonato Doro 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 Stada Doro Strada Doro Strada Do Naschide Naschide Senza Stare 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 obbedire Hokokushu Rapporto Hokokushu Rapporto Anzensei Sicurezza Anzensei Sicurezza Benkino Elettrico Benkino Elettrico Kona Angolo Kona Angolo Bai Astuccio Bai Astuccio Jijitsu Fatto Jijitsu Fatto Nemuides Assonnato Nemuides Assonnato Douro Strada Dor Strada Trafic Trafico Autista SIARIØ Veicolo SIARIØ Veicolo SIARIØ Veicolo SIARIØ Veicolo SIKUNAI POCHI SIKUNAI POCHI SIKUNAI POCHI SIKUNAI POCHI DOROP FAR CADERE DOROP FAR CADERE DOROP FAR CADERE DOROP FAR CADERE che morì fumo che morì fumo che morì fumo che morì fumo keep conservare keep conservare keep keep conservare keep conservare centai totale centai totale centai totale centai totale ippai pieno ippai piano ippai piano ippai piano real ver real ver real ver real ver Vero? Traffic. Traffico. Traffic. Traffico. Driver. Autista. Driver. Autista. Cialio. Veicolo. Cialio. Veicolo. Suconai. Pochi. Suconai. Pochi. Torop. Far cadere. Torop. Far cadere. Kemuri. Fumo. Kemuri. Fumo. Keep. Conservare. Keep. Conservare. Tentai. Tentai. Totale. Tentai. Totale. Ippai. Piano. Ippai. Piano. Real. Vero. Real. Vero. Tentai. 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 albero posta manifesto posta manifesto posta manifesto posta manifesto mondai importa mondai importa mondai importa mondai importa sentire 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 consigliare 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 giogenする consigliare giogenする consigliare fuzai assente fuzai assente fuzai assente fuzai assente itai dolorante itai dolorante itai dolorante itai dolorante nodo gola nodo gola nodo gola nodo gola susu maldidenti susu maldidenti susu maldidenti susu maldidenti shikai shikai dentista shikai dentista moku albero moku albero posta manifesto posta manifesto mondai importa mondai importa kiku sentire kiku sentire giogenする consigliare giogenする consigliare fuzai assente fuzai assente itai dolorante itai dolorante nodo gola nodo gola susu maldidenti susu maldidenti denti